hai visto che sono venuto a trovarti come stai bene sono sudato scusa 6 50 51esimo bravo paoluzzo bravo bravo sta andando bene ma te sei in moto eh si guardala lì lì paccheggiata vieni lì che ci vediamo guarda lì hai visto che bello uno spettacolo tutto bene caro grazie la sardegna l'ho salutata ieri eh lo so ieri ti ho chiamato ma non prendeva perché eri in mezzo al mare ecco bene allora dai cosa facciamo adesso vedi dai ti accompagno fino giù sono già sette ore che corro grazie grazie ciao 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 buona strada io credi a no birchè è il bivio bene ci ho un paio di putti ecco ecco Allora questa è la tua, ti serve qualcosa? Ti preparo le barrette? A vederci, apposta lei, lei ci ha detto a punto? Grazie. Dopo lascia pure il falsetto. Grazie. Grazie. Ciao ciao. Grazie. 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 Paolo, ciao a me Bocallupo, a domani, ciao Vai Antonio, che bravo, ciao Albi, bravo, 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 vai